Magari tu dici, eu não sento più la presença di Dio. Sai perché non senti più la presença di Dio? Perché sei nascosto fra i bagagli. Mas o Senhor está chiamando, vieni fuori dai bagagli. Ou qualcosa da trattare nella tua vita. Finché nós siamo nascosti non possiamo vedere la gloria di Dio. Saul era lì nascosto fra i bagagli. Il Signore sta dicendo, io ti vedo, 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 io ti vedo lì nascosto fra i bagagli. Sono io che vado a prenderti. Alleluia. Dai, o Sergio Naramashuri Andarabanda cantarai. Dai, te calabassorghi Andarabanda Rabashudai. Jesus, lui ti vede. Gesù mi ha visto, Gesù mi ha visto. Só che la mia mamma non piace che racconti questo. Ma Gesù mi ha visto quando eu era nulla. Gesù mi ha visto quando eu ero nella droga. Gesù mi ha visto quando eu ero nel fango del peccato. Gesù mi ha visto quando io non amavo più la mia vita come Dio amava. Ma il Signore mi ha visto mentre eu era nascosto. Io ha detto, esci dai bagagli, esci di lì, perché io voglio trattare con te. Quanti di noi siamo stati tolti dal peccato, del fango del peccato? Il Signore ha detto, è con te che voglio trattare. Alleluia. Alleluia. Il problema è che diciamo al Signore, Signore, non sento più la presenza. L'ambiente non è propizio. L'ambiente non è propizio a adorare, non è propizio a glorificare. Siamo qui in Italia, è freddo, è freddo. Alleluia. Ma l'amore del Signore deve riempire il tuo cuore. La presenza del Signore deve essere lì con te adesso. La presenza di Gesù deve riempire la tua vita, deve cambiare la tua vita, deve cambiare il tuo cuore, deve cambiare il tuo corpo, il tuo pensiero, la tua anima. Ma è Gesù che cambia. Alleluia. Dal momento che noi lasciamo la nostra casa, la vai. Responsabilità, carissimi, trasmettere la parola del Signore e fare molta attenzione per non portare quello che è il nostro cuore, perché come pastori abbiamo la vivenza da vicino con tanti fratelli. A volte vogliamo parlare delle emozioni, dei desideri che noi abbiamo nel nostro cuore, perché desideriamo bene per ogni fratello, no? Ma oggi, Signore, voglio parlare al tuo cuore e voglio che la parola del Signore possa parlare veramente a te e tu possa sentire che è il Signore che parla con te. Prima Samuele, capitolo numero 10, versetto 21. Dirà così la parola del Signore: fece quindi accostare la tribù di Beniamino secondo le sue famiglie, e la famiglia di Matri fu designata dalla sorte. Poi fu designato Saul, figlio di Quis, e lo cercarono, ma senza riuscire a trovarlo. Allora consultarono di nuovo il Signore: quell'uomo è già venuto qua? Il Signore rispose: guardate, si è nascosto fra i bagagli. Corsero a farlo uscire di là, e quando ele si presentò in mezzo al popolo, era più alto di tutta la gente dalle spalle in su. Amen. Ripeterò ancora il versetto 22, che dirà così: allora consultarono di nuovo il Signore: quell'uomo è già venuto qua? Il Signore rispose: guardate, si è nascosto fra i bagagli. Potete sedersi glorificando a Dio e ringraziando a Lui per la sua presenza in mezzo a noi. Carissimi, non è una mia abitudine insegnare, prendere appunti, perché mi piace tantissimo leggere, avere il testo nel cuore della parola del Signore da quale ho letto, però non aveva come non segnare, mettere in ordine questa parola. E voglio veramente, carissimi, essere molto succinto in quello che voglio portare al vostro cuore. Non so neanche se esiste questa parola in italiano, però cerchiamo di... Voglio essere semplice nelle mie parole, carissimi, voglio essere molto dritto al vostro cuore, in modo che il Signore possa parlare questa sera. Tu sei pronto per ricevere la parola del Signore? Amen? Siamo felici di essere nella sua presenza. Alleluia. Lodato sia il nome santo del Signore. Carissimi,
Esiste una difficoltà per portare questa parola. La prima difficoltà è sapere che Saul non è una persona da prendere come esempio, perché noi guardiamo sempre Saul della sua sconfitta nella sua camminata con il Signore. Guardiamo sempre quest'uomo con gli occhi anche da giudizio, da dire come un uomo che è stato consacrato al Signore, è stato scelto dal Signore, e questo entrerò nel testo perché abbiamo sempre sentito che Davide è l'uomo secondo il cuore di Dio, ma Saul è stato scelto dal popolo. Ma la verità è che il Signore non sbaglia. Il Signore non mette nessuno seduto su una sedia se Lui non ha scelto, se Lui non ha disegnato qualcosa per quella persona. Anche se i fini della storia di Saul magari tu puoi dire ma è stato qualcosa di terribile, lui praticamente si è suicidato, ha tolto la propria vita. Ma nessun ministero inizia con una sconfitta, nessun ministero inizia con il desiderio di fallire o magari con il fallimento. Nessuna opera che facciamo anche nella nostra famiglia inizia con il desiderio che le cose vadano male. Possiamo guardare noi stessi, guardare dentro del nostro cuore e dire la mia famiglia sta passando per questo e per questo. Però il tuo desiderio sarà sempre che le cose si sistemino. Il tuo desiderio sarà sempre che le cose vadano per il verso giusto. E oggi il Signore vuole parlare al nostro cuore della vita di Saul. Quest'uomo è stato scelto da Dio. Il tema per questa parola che voglio portare oggi al vostro cuore è proprio il versetto che abbiamo letto. Dio ti ha visto in mezzo ai bagagli. Cosa il Signore vuole parlare a noi questa sera? Giustamente di tutta la narrativa di quello che noi possiamo vedere della storia di Saul, aveva un uomo che adorava il Signore e era profeta in Israele. Prima che Saul fosse scelto dal Signore, aveva un uomo chiamato Samuele. Quest'uomo era un profeta del Signore, era un sacerdote della casa del Signore, da cui aveva donato tutta la sua vita al Signore. Però arriva un contesto un po' triste. Nel capitolo 7 di prima Samuele tu vedrai che il popolo si lamenta con Samuele. Ma perché si lamentano con Samuele se lui ha donato tutta la sua vita fino a vecchiaia alla presenza del Signore e ha servito al Signore con integrità? Perché il popolo guardava la sua casa. Come tanti di noi a volte guardiamo la nostra casa e a volte rimaniamo tristi con la situazione. Però ci sono cose che noi non riusciamo a cambiare. E cos'era nella vita del profeta Samuele? Il popolo diceva: guarda, i tuoi figli fanno tutto sbagliato, e la Bibbia dirà che i figli di Samuele non seguivano le orme di Samuele. E qualcuno può guardare anche i pastori, i membri della chiesa, e qualcuno al di fuori della chiesa dice: guarda, ma tu sei credente, prega il Signore, i tuoi figli non servono al Signore. Come può essere una cosa così? Guardiamo subito il figlio del pastore, la figlia del pastore, quello là che è figlio del fratello, che è il principale della chiesa, che è quello lì che predica, ma la sua famiglia non sta andando seguendo le sue orme. Come mai? E il popolo pressionava Samuele. Però il popolo ha fatto qualcosa che Dio aveva già predestinato che doveva succedere. Dio aveva già stabilito qualcosa che doveva succedere. Dio, quando ha tirato fuori il popolo dalla mano dell'Egitto, aveva già parlato al popolo di Israele che ci sarebbe un re. Per ogni cosa nella nostra vita c'è un tempo di succedere. Israele era in mezzo a 3 tipi di sistema. Il primo è il sistema tribale delle tribù di Israele, che erano guidate da Giosuè. Però, carissimi, dobbiamo osservare la guida di Giosuè, un uomo forte, un uomo valente che ha guidato il popolo di Israele in diverse battaglie, ha vinto tutte le battaglie. Con la preghiera, quella che non vinceva, scopriva il problema perché c'era qualcosa sbagliato dentro del popolo di Israele. E Giosuè era un grande leader, però una lideranza centralizzata. Ogni lideranza centralizzata, quando il leader è presente, la lideranza è forte.
Però quando lui non è presente le cose non camminano. Per cui è importante decentralizzare le cose, per portare che tutti possano camminare in unità. Questa è Chiesa. Uscendo da questo sistema, il Signore stabilisce dei giudici su Israele. I giudici erano coloro che liberavano il popolo dalla mano dell'oppressore. I giudici erano coloro che il Signore alzava quando lui desiderava, quando era il momento, quando lui desiderava. Perché il popolo stava pagando per qualcosa che aveva fatto, aveva trasgredito la legge del Signore, aveva abbandonato la sua volontà. E il Signore lasciava che gli nemici potessero opprimere quel popolo. Il Signore alzava dei giudici. Ma qui nel versetto 7, capitolo 7 di Prima Samuele, noi troveremo una più grande transizione del popolo di Israele, che è quando loro escono dai giudici per la monarchia. Quando c'era i giudici, quando c'era Giosuè, il popolo di Israele era teocratico. Teo Dio, icrasia è la monarchia, è il potere di Dio, che è il Signore che comanda e governa sui popoli. È il governo di Dio. Il Dio era proprio Dio che comandava e guidava il suo popolo. Era proprio Dio che comandava e portava dove Dio voleva, dove Lui desiderava. Ma arriva questo momento dove il popolo pressiona Samuele e comincia a questionarsi. I tuoi figli non stanno seguendo le tue orme. Lui rattristato, Samuele già vecchio, e questo dobbiamo osservare una cosa: non è perché è arrivato a una certa età che non ha più la presenza di Dio. Samuele aveva arrivato a una certa età, però aveva ancora unzione di Dio sulla sua vita. Magari ci sono persone che arrivano nella chiesa e dicono ormai è passato per me. No, la unzione del Signore ancora riposa sulla tua vita. Ancora l'unzione del Signore è ancora sulla tua vita. Tu puoi stendere la tua mano e profetizzare che il Signore fa succedere, perché il Signore è fedele. Il problema è che noi cominciamo a sedersi spiritualmente, raffreddarsi spiritualmente e non viviamo più quello che il Signore aveva detto una volta quando ti ha chiamato. Ti rilassiamo. In questo momento la parola del Signore dice che il popolo chiede un re. Samuele rattristato vai a pregare, a parlare con il Signore, e il Signore accalma il suo cuore e dice: guarda che non stanno desprezando a te, tuttavia stanno desprezando a me. E questo è qualcosa che dobbiamo osservare. Tante volte noi questioniamo la volontà di Dio, e quando tu rifiuta la lideranza, l'ordinanza di un leader della tua chiesa, il tuo pastore, quello che direziona qualcosa per te, tu non sta andando contro quel pastore, sta andando contro Dio, contro la volontà del Signore. È la Bibbia che dirà: Samuele, non stai triste, non rimanga triste, loro stanno andando contro di te, stanno andando contro di me. E tante volte siamo lì a far tribulare la lideranza. E non importa, non è lideranza solo pastorale, carissimi. Dentro della chiesa ci sono tante lideranze, tante cose che è importante per fare andare la chiesa. Dentro della tua casa c'è qualcuno che governa, che è il padre di famiglia. È importante. Ognuno ha la sua figura. E perché sto predicando questo? Perché oggi ci saranno persone che saranno consacrate qui. E è importante queste persone essere onorate come devono essere onorate, come dice la parola del Signore. Dai onore a chi è di onore. A volte non vogliamo rispettare l'autorità del Signore nella vita di qualcuno perché noi guardiamo la persona in sé, ma il Signore sta dicendo: non andare contro di lui, perché così facendo tu andrai contro di me. Dobbiamo osservare queste cose. Ma allora chi sarà il re per Israele in questa situazione? Nel capitolo di numero 9 di Prima Samuele racconterà la storia di quest'uomo. Saul è figlio di Chis, un uomo molto ricco della tribù di Beniamino. Le sue asinelle sono scomparse. E dice la parola del Signore che Chis dice a suo figlio: prendi un servo e porta con te. Scegli un servo e porta con te per trovare queste asinelle.
è importante scegliere chi camminiamo insieme. È importante scegliere quello che andranno insieme a noi nella nostra camminata con il Signore. Perché a volte noi ci mettiamo insieme a delle persone che la idea è totalmente diversa di quello che il Signore desidera per te. E noi capiremo nel lungo andare di questa lettura. La parola dice che Saul esce con questi servi a cercare le asinelle. Lui arriva in una città, a Salim, e arrivando lì non ha trovato. Arriva in un'altra città, non ha trovato, ha passato per tutta la città di Beniamino, non ha trovato l'asinella. Però lui guarda, si ferma, guarda il suo servo e dice: guarda, torniamo indietro, perché altrimenti mio padre non sarà preoccupato solo per le asinelle, ma si preoccuperà per me. È quel momento che il servo si presenta come qualcuno di saggezza. Lui dice: guarda, siamo già qua. Il tempo che prendiamo per tornare indietro è il tempo che andiamo da un sacerdote. Qui in questa città c'è un profeta, c'è un veggente, che era così che era chiamato il profeta in quel tempo. Lui sicuramente ti lo dirà quello che noi dobbiamo fare. Loro arrivano nell'entrata della città, ci sono delle ragazze e gli consigliano di andare veloce, che Samuele doveva sacrificare. In quel momento loro sono andati in fretta, ma prima di questo il Signore aveva già parlato nei cuori dei sacerdoti. Perché prima che il popolo dicesse io voglio un re, il Signore aveva già preparato ogni cosa. Prima di Samuele avere la decisione di cercare qualcuno, il Signore aveva già detto: guarda che io invierò verso di te qualcuno che tu dovrai ungere. Sarò io a inviarti. Perché lui non è stato qualcuno che è stato scelto della caso. Perché la teologia e le persone a volte quando predicano dicono: no, quello lì è stato scelto dal popolo perché il popolo si è lamentato. No, guardiamo 1 Samuele capitolo 9 versetto 15. 1 Samuele capitolo 9 versetto 15 dirà così: un giorno prima dell'arrivo di Saul, il Signore aveva avvertito Samuele e gli aveva detto: domani a quest'ora ti manderò un uomo del paese di Beniamino e tu l'ungerai come capo del mio popolo Israele. Ele salverà il mio popolo dalle mani dei Filistei. Infatti io ho rivolto il mio sguardo verso il mio popolo, perché il suo grido è giunto fino a me. Alleluia. Il versetto è chiaro. Il Signore dice: io manderò. È stato il proprio Signore che ha mandato Saul verso il profeta. Perché prima di nascere nel cuore del profeta che qualcuno deve essere scelto, il Signore ha già inviato. Il Signore già determinato, ha già detto quello che deve succedere. È per quello che esiste un'importanza nella vita con Dio. Non possiamo scegliere a caso, dobbiamo consultare il Signore e capire qual è la volontà di Dio per la nostra vita. Arrivando Saul davanti al sacerdote Samuele, il sacerdote li chiama per sedersi al tavolo. Mangia insieme a lui, si rallegra insieme a lui. E qualcosa succede che io non riesco a capire, diacono Wesley. La parola dice che Samuele dice a Saul di mandare via il servo vai in avanti, tu andrai dopo. E a volte succede di queste cose nella nostra vita. Persone che sono state a tuo fianco tutto il momento, tutto il tempo aiutando a te, e dal momento all'altro sparisce dalla tua vita. Dal momento all'altro non è più tuo amico. Dal momento all'altro ti ha bloccato su WhatsApp, ti ha bloccato nei tuoi contatti e tu non riesci più a avere contatti. E tu ti domandi: ma perché quella persona che era così stretta, legata con me, adesso non c'è più? Perché il Signore sa fare ogni cosa nel suo tempo. Ci sono persone che vengono nella tua vita perché è quel momento che serve. Ma ci saranno momenti che quella persona non ci sarà più. E allora cosa facciamo? Rimpiangiamo davanti al Signore e diciamo: Signore, porta ancora quella persona. No. Il Signore può mettere qualcuno per aiutarti, ma può anche togliere. E noi non siamo abituati. Così come il Signore ha fatto sparire le asinelle del padre di Saul. A volte ci sono delle situazioni che succedono nella tua vita e tu dici: ma perché è successo questo? Perché le porte sono chiuse? Perché il Signore vuole trattare con te, vuole che tu si avvicini a Lui. Perché ci sono di situazioni che ti riportano al Signore. E ci sono altre situazioni che non è il Signore che ha fatto, non è il Signore che ha realizzato, ma ti ha allontanato dal Signore.
Quanti di noi abbiamo già ricevuto un lavoro, trovato un lavoro e quel lavoro ci allontana dalla presenza del Signore? Non ho più tempo. Non ho tempo per adorare il Signore, non ho tempo per pregare, non ho tempo per andare nella casa del Signore. Quello sta rubando il tempo del Signore. Anche dentro della nostra casa, dentro della nostra famiglia, siamo talmente impegnati con le cose del mondo che non ci ricordiamo di abbracciare la nostra moglie, di sorridere per il nostro figlio, di ascoltare quelli che sono a fianco a noi. Siamo talmente impegnati nella cosa del mondo che noi non osserviamo quello che il Signore sta dicendo. Lascia stare questo perché io ho cose più grandi per te. Alleluia. Il problema è che noi siamo talmente abbracciati nelle cose del mondo che non riusciamo a liberarci. Quante volte ho detto al mio cuore: Signore, io so che devo dedicarmi di più, ma cosa farò senza questo mio lavoro, Signore? È il Signore che ha la misura giusta per ogni cosa, ogni situazione della tua vita. È Lui che ha misurato la distanza che tu devi vivere, quanto tu devi vivere, tutto ciò della tua vita Lui ha già segnato. Però non vogliamo seguire il progetto, il disegno del Signore. Il Signore aveva già detto al popolo di Israele: arriverà il tempo che il re verrà da voi. E questo parlerà in Genesi capitolo 49, quando Giacobbe unge i suoi figli, benedice i suoi figli, dice giustamente questo: Giuda, il scettro non si allontanerà dalla tua casa, il tuo regno sarà eterno, i tuoi fratelli si piegheranno davanti a te. Però Saul è beniamita. C'è qualcosa che non quadra qua. Sai perché? Perché il popolo è affrettato. Perché io e te siamo affrettati, vogliamo tutto subito, e quando non arriva diciamo: Signore, perché, Signore? Me lo dai questo, me lo dai questo, me lo dai questo, come la vedova che chiedeva a giudice. Il giudice diceva: finirai questa donna per spaccare la mia testa, di tanto che mi chiede. Ele ha concepito quello. Così il Signore, noi preghiamo al Signore, chiediamo al Signore, ma non ci attentiamo alla voce di Dio e quello che Dio desidera per noi. A volte noi vogliamo parlare troppo nella preghiera, chiedere troppo, ma non diciamo: cosa tu vuoi per la mia vita, Signore? Cosa tu desidera per me, Signore? Cosa tu vuoi fare su di me, Signore? Siamo preoccupati a chiedere, a dire: Signore, trasforma questo, fa questo, ma non siamo preoccupati nel proposito che il Signore ha per la nostra vita. Non siamo preoccupati a quello che Dio vuole per noi. Io sempre dico, carissimi, la mia vita con la mia moglie è cambiata dal momento che noi cominciamo a guardare il proposito di Dio. Perché mentre noi ci guardavamo era liti, era problemi. Ma quando iniziamo a guardare verso la direzione che Dio voleva, oggi noi non abbiamo tempo per litigare, noi dobbiamo amarci, dobbiamo sostenerci a vicenda, perché abbiamo tanto da fare. Ci sono persone che hanno bisogno di noi, dobbiamo fare qualcosa. Alleluia. Il proposito del Signore è più grande della tua situazione. Il proposito del Signore è molto più grande di quello che tu stai passando, di quello che tu stai affrontando. Sai perché? Perché il Signore sa quello che Lui vuole portare e fare nella tua vita. Però siamo talmente di mentalità piccola che siamo lì preso, legato nella situazione. Non riusciamo a vedere quello che il Signore ha per noi e quello che Satana vuole fare. Collegare la tua mente nella situazione, così tu non guarda avanti, così tu non osserva quello che il Signore ha per te, perché tu sei collegato nella tribolazione, nei problemi, in tutto ciò che si presenta davanti a te. Smetti di guardare la situazione, guarda Cristo Gesù. Guarda Cristo Gesù. Saul è stato scelto da Dio, ma quando Dio sceglie qualcuno, Lui non soltanto sceglie, ma Lui anche unge questa persona. E tu dirai: no, ma la Bibbia dice che è stato Samuele che ha unto Saul. No, è sbagliato. Prima Samuele capitolo numero 10 versetto 1 dirà così la parola del Signore: allora Samuele prese un vasetto, chiede scusa carissimi, vado un po' più di fretta. Prima Samuele capitolo 10 versetto 1 dirà così la parola del Signore: allora Samuele prese un vasetto d'olio, lo versò sul capo di lui, baciò Saul e disse: il Signore non ti ha forse unto perché tu sia capo della sua eredità? Samuele ha preso il vaso di olio, ha versato sulla testa di Saul, ma chi ha dato l'unzione è stato Dio.
Noi possiamo versare l'olio sulla testa dei fratelli che saranno consacrati, ma la unzione che dà il Signore. Noi possiamo fare qualsiasi cosa, stendere la mano, pregare, ma è il Signore che fa ogni cosa. È tanto che la Bibbia dirà, in Giacomo dirà, che chiamate i presbiteri per pregare, la preghiera è fatta con fede, guarirà quello che è malato, ma chi alza è Gesù. Tu puoi essere guarito della malattia, della situazione, ma è solo Gesù che mette in piedi. E dove io faccio qualcosa nella opera del Signore, sto facendo un segno per il mondo spirituale dicendo: io voglio la liberazione della mia casa, della mia famiglia, ma è il Signore che farà ogni cosa. È Gesù che fa ogni cosa. Isso non è ancora successo nella tua vita, è perché il Signore sta ancora lavorando sulla tua situazione. Il problema è che noi non vogliamo capire la voce di Dio. Il Signore sta parlando, sta dicendo, ma noi abbiamo l'orecchio tappato per la situazione. Alleluia. Dio ha tanto per rivelare sulla nostra vita, perché Lui chiama, Lui sceglie la persona, Lui unge la persona. Ma se Dio unge la persona, carissimo Eliseo, Lui non soltanto unge, ma riempie dello Spirito Santo. Prima Samuele capitolo 10 versetto 5 dirà: poi arriverai a Gibea di Dio, dove la guarnigione dei Filistei, entrando in città, incontrerai una schiera di profeti che, scendendo dall'alto luogo, preceduti dal saltere, timpani, flauti da cetre, essi profetizzeranno. Lo Spirito del Signore ti investirà e tu profetizzerai. Con loro sarai cambiato in un altro uomo, perché la presenza del Signore, la presenza dello Spirito Santo cambia la nostra vita. È un'altra persona. Tu non sei più quella persona che si lamentava, adesso tu adora il Signore. Tu non sei più quella persona che cercava lite, no, sei una persona che prega a casa tua, la persona che adora a casa tua, la persona che riconosce la presenza di Dio a casa tua. Ma è solo lo Spirito Santo di Dio che cambia l'uomo. E se Gesù sceglie, Gesù unge, Gesù investe con lo Spirito Santo, ma Lui non si ferma soltanto lì. No, non si ferma. Lui non si ferma lì. Lui cambia i cuori. Alleluia. Lui cambia i cuori di Saul. La Bibbia dirà, prima Samuele capitolo numero 10 versetto 9: non appena egli ebbe voltato le spalle per separarsi di Samuele, Dio gli ha cambiato i cuori. Dio gli ha cambiato i cuori. Magari quello che tu ne hai bisogno è di essere cambiato il tuo cuore. Alleluia. E tutti questi segni si verificarono in quel medesimo giorno. Sai cosa il Signore sta dicendo? Io scelgo, io ungio, io cambio la tua anima, quello che tu sei, la tua essenza di uomo. Adesso sarai un nuovo uomo, perché ti ho riempito con lo Spirito Santo. Ma non soltanto questo, io prendo il cuore di pietra e metto un cuore di carne. Sai perché? Perché il cuore duro non può rimanere nella presenza del Signore. Il cuore duro non può sentire la presenza dello Spirito Santo. Non riusciamo a sentire. A volte facciamo forza in modo che possiamo sentire la gloria di Dio. È perché il nostro cuore è ancora duro. Ma il Signore prenderà questi cuori, spaccherà questi cuori e metterai un cuore di carne dal momento che tu sarai investito dallo Spirito Santo di Dio. Alleluia. Alleluia, Gesù. Lodato sia il tuo nome, Gesù, e glorificato sia la tua presenza, Signore, che è in mezzo a noi, Gesù, perché è impossibile, carissimi, profetizzare se il tuo cuore non è cambiato. Se tu parla con la bocca ma la tua mente sta lontano dal Signore, se tu sei qui a adorare il Signore ma la tua mente sta da un'altra parte, io ti invito, quando entri da quella porta, lascia stare i problemi, lascia stare la situazione. Chiede al Signore: Signore, scegli a me, sono qui, Signore. Io voglio essere trovato da Gesù. Non è che siamo qui oggi per una consacrazione e siamo qui a idolatrare la persona che sarà unta. No, non è questo. Perché ognuno di voi dovete desiderare non solo il ministero, ma essere scelto da Dio. Perché se Dio ti sceglie, Lui ti riempie dello Spirito Santo. E con il riempimento dello Spirito Santo cambia un altro uomo. Non sei più quell'uomo arrogante,
Non sei più quell'uomo che litiga, non sei più quell'uomo che si lamenta, non sei più quella donna che cerca problema in ogni cosa, no, perché tu sei un altro uomo. Ma il Signore non si ferma lì, cambia il cuore e ti porta a profetizzare. E qualcuno mi dirà e mi domanderanno: pastore, cosa c'entra però con il versetto che abbiamo letto, che Saul si nascondeva fra i bagagli? Qualcuno mi domanderà: ma cosa c'entrerà, pastore? Tu hai parlato di qualcuno che è unto, pieno dello Spirito Santo, che ha il cuore cambiato. Ma perché troviamo Saul nascosto tra i bagagli? Perché qua c'è qualcosa che succede a tutti noi. Tu puoi essere pieno dello Spirito Santo, tu puoi avere il cuore cambiato, puoi essere unto dal Signore, ma non possiamo mai prendere la gloria di Dio. Cosa sto dicendo con questo? La gloria è sempre del Signore. Noi diciamo: io non sono capace, io non posso fare, c'ho l'unzione, sono capace di profetizzare perché Dio mi usa in profezia. E noi diciamo: no, non è il momento, Signore, mi nascondo qui tra i bagagli. Immaginiamo Saul, un uomo grande, nascosto tra i bagagli. Nessuno li vedeva. Nessuno li vedeva. Sono andato a consultare il Signore e il Signore ha detto: guardate, lui è nascosto tra i bagagli. Sai perché? Perché anche se noi non vogliamo fare, noi diciamo: Signore, usa il mio fratello, Signore, usa la mia sorella, Signore, parla attraverso i predicatori di questa sera. Ma il Signore sta dicendo: no, sei te che sei lì nascosto tra i bagagli, è con te che sto parlando, voglio usare a te. Tu puoi nasconderti finché vuoi, ma la chiamata è su di te. La chiamata del Signore, che il Signore chiama, Lui dice anche dove tu sei nascosto, ma Lui ti prenderà. Ah, pastore, ma come questo succederà? Perché non c'ho forza, la mia gamba trema. Oh Signore, come farò davanti alla tua presenza? No, il Signore farà. Sai perché? Perché noi abbiamo un compito. Qual è il compito della Chiesa? Qual è il compito del pastore? Qual è il compito del popolo di Israele? Versetto di numero 23. Prima Samuele capitolo 10, versetto 23. Só per concludere, carissimi. Dirà così: corsero a farlo uscire di là. Alleluia. Chi è che ha corso a farlo uscire di là? Il popolo. La responsabilità è nostra. C'è fratelli che sono chiamati in mezzo a noi, ma a volte sono sgomentati della situazione, a volte sono rattristati di tante cose che hanno passato, hanno affrontato e non riescono più a vedere la promessa di Dio sulla loro vita. Pensano che non sono capaci, che non è il momento. Ma la responsabilità è mia come pastore. E oggi il Signore dice questo per me. La mia responsabilità è questa: andare lì, prenditi per il collarino, prenditi per la gola e portare nella presenza del Signore. Perché dobbiamo correre verso la persona che si nasconde tra i bagagli e dire: guarda, il Signore ha qualcosa da trattare con te. Quanto di noi abbiamo fermato l'opera davanti al Signore e veniamo alla casa del Signore soltanto per riempire il giorno della settimana? È inutile nasconderci. Dio ti ha visto. Dio ti ha visto in mezzo ai bagagli. Daniel, Deus te viu em mezzo à bagagem. Deus te viu, Daniel. Dio vede ognuno di noi. Dio ti conosce. Dio sa il tuo cuore. Dio conosce i tuoi pensieri, i tuoi progetti. Magari tu dici: io non sento più la presenza di Dio. Sai perché non senti più la presenza di Dio? Perché sei nascosto fra i bagagli. Ma il Signore sta chiamando: vieni fuori dai bagagli. Ho qualcosa da trattare nella tua vita. Finché noi siamo nascosti non possiamo vedere la gloria di Dio. Saul era lì nascosto fra i bagagli. Il Signore sta dicendo: io ti vedo, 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 io ti vedo lì nascosto fra i bagagli. Sono io che vado a prenderti. Alleluia. Dai, o Sergi andarabashuri andarabanda cantarai. Dai, te calabassorgi andarabandarabassudai. Jesus, Lui te vede. Jesus mi ha visto, Jesus mi ha visto. Só che la mia mamma non piace che racconti questo.
Mas Jesus me ha visto quando eu era nula. Jesus me ha visto quando eu era nella droga. Jesus me ha visto quando eu era nel fango del pecado. Jesus mi ha visto quando io non amavo più la mia vita come Dio amava. Ma il Signore mi ha visto mentre io ero nascosto. Io ho detto: esci dal bagaglio, esci di lì, perché io voglio trattare con te. Quanti di noi siamo stati tolti dal peccato, del fango del peccato? Il Signore ha detto: è con te che voglio trattare. Alleluia. Alleluia. Il problema è che diciamo al Signore: Signore, non sento più la presenza. L'ambiente non è propizio. L'ambiente non è propizio a adorare, non è propizio a glorificare. Siamo qui in Italia, è freddo. Alleluia. Ma l'amore del Signore deve riempire il tuo cuore. La presenza del Signore deve essere lì con te adesso. La presenza di Gesù deve riempire la tua vita, deve cambiare la tua vita, deve cambiare il tuo cuore, deve cambiare il tuo corpo, il tuo pensiero, la tua anima. Ma è Gesù che cambia. Alleluia. Dal momento che noi lasciamo la nostra casa, vai. È uscito a cercare le asinelle. Solo quelli che sono usciti di casa a cercare qualcosa insignificante per noi. Magari Saul diceva: ho tanto da fare, vado a cercare le asinelle. È il Signore che sta facendo sparire le asinelle. È il Signore che sta facendo sparire quella situazione nella tua vita. Sai perché? In modo che tu possa avvicinarsi da Lui. Perché senza la tribolazione tu non prega, senza la situazione difficile tu non prega, senza la porta chiusa tu non prega. Ma il Signore sta dicendo: è solo per un momento, perché io voglio fare che tu venga verso di me. Alleluia. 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 Ci sono delle situazioni che noi diciamo: ma perché mio marito non cambia? Perché la mia moglie non cambia? Perché mio figlio è ribelle? È perché il Signore sta facendo sparire le asinelle in modo che tu possa andare verso di Lui. Perché senza la situazione di tuo marito tu non sarebbe qua. Senza la situazione della tua moglie tu non sarebbe nella presenza del Signore. Senza il tuo figlio ribelle tu non sarebbe nella presenza del Signore. Sono delle situazioni che il Signore permette. Dirà: che Dio cattivo è questo? Il Signore che vuole vedere il suo figlio vicino a Lui, vicino alla sua presenza, perché mentre c'è la tribolazione tu sei lì adorando al Signore. Mentre c'è la situazione difficile tu stai pregando a Dio, stai dicendo: Signore, sono qui, abbi pietà di me, Gesù, aiutami, Gesù. Era così che io mi trovavo nella mia situazione desprezível, miserável, uomo que ero. Eu não me valorizava, mas Lui mi ha guardato con quella stessa voce che ha chiamato Maria quando era una prostituta. Ha detto: guarda, Gesù guarda lei e la chiama per il nome Maria. Mentre gli altri li guardavano diceva prostituta, mentre qualcuno guardava diceva drogato, qualcuno guardava diceva delinquente. No, Gesù guarda e ci chiama per il nome. Quando noi ci sentiamo la peggior persona del mondo, la persona desprezibile, Gesù ti guarda e fa la situazione arrivare nella porta della tua casa e tu dici: perché Gesù? Perché Gesù vuole tu vicino a Lui. Allora cosa stai aspettando? Vuoi che la situazione sia difficile in modo che tu possa pregare al Signore, o inizierai a avere intimità con il Padre senza aver bisogno di una situazione difficile? A volte le asinelle si spariscono in modo che tu possa cercare, ma nel tragitto qualcuno ti porterà a arrivare a Dio. Questi sono i servi. Questi sono i servi che noi ne abbiamo bisogno vicino a noi. Quando tu dici: io mi fermerò qui, qualcuno dice: no, non fermarti. C'è ancora un sacerdote, andiamo verso di Lui. C'è ancora qualcuno che c'è l'unzione di Dio, rivelerà la volontà di Dio per la tua vita. Continua ancora. Magari io come pastore e con questi fratelli consacrati, i fratelli che sono qui con me, mi diranno un giorno che sarò lì sconfitto, rattristato, sentendo un uomo fallito, desprezibile, abbandonato. Mi diranno: no pastore, non è il momento di fermarti, continua. È quella persona che è a casa tua che tu vuoi abbandonare. Il Signore dice: continua, ama, porta amore a lei, porta amore a Lui, abbraccia il tuo figlio, guarda con amore. Magari questa situazione cambia, guarda con amore, persevera, continua.
Se tinha uma parola per questo ministério, carissimo, è perseveranza. Perché nessuno dava mínima per noi, nessuno ti guardava, nessuno ti osservava, ma Gesù ti ha visto. Alleluia, alleluia. È arrivato il momento di uscire dai bagagli, carissimi. Alleluia. Gesù ha visto la tua situazione? Sì, tu hai detto, Signore, no, tu non mi vedi, Signore. Gesù ha visto la tua situazione. Gesù ti conosce tutto quello che tu hai fatto, da quando tu sei uscito di casa fino adesso, di quando tu vai a sdraiarsi, da quando tu si alza, perché Gesù ti vede. Alleluia. Il problema è che abbiamo perso quella percezione. No, vado a casa, che tranquillità, che bello. Guardo la mia Netflix, guardo la mia TV, guardo il mio telefono, i social, e Dio ti vede. Dio vuole essere Dio non soltanto della tua vita qua nella chiesa. Dio vuole essere Dio nella tua casa mentre tu guardi il telefono. Dio vuole essere Dio mentre tu stai lavorando. Dio vuole essere il tuo Dio dovunque tu vai. Ma sono così piccolo. Saul si sentiva piccolo dentro mentre le persone li vedevano grandi. E a volte noi ci troviamo così. Apparentemente siamo grandi, ma dentro di noi ha un cuore piccolo e stretto, dolorato, pieno di problemi, pieno di angosce. Noi diciamo, Signore, tu non mi vedrai più perché io sono disprezzato. Ma Dio ti vede. Io sono venuto oggi qui solo per dire questo per te. Io ho raccontato tutto quello che abbiamo letto e abbiamo parlato qui per dire che Dio ti vede. Riuscite a capire il peso di questa parola? Vogliamo essere visti dal marito, dalla moglie, dai figli, quando quello che noi abbiamo bisogno è notare la presenza del riguardo di Dio verso di noi. Quando Lui ti osserva, è lì che cambia tutto, carissimi. Io mi sono alzato del fango del peccato quando ho capito che Lui mi stava vedendo. Io pregavo nel mio peccato, dicevo, Signore, quando uscirò di questa situazione, Lui mi ha visto. Quello ha cambiato tutto nella mia vita. Quello ha cambiato ogni cosa nella mia vita. Perché mi sono accorto che Dio mi stava vedendo. Che Dio mi rialzerebbe perché aveva qualcosa con me. Sono arrivato a mettere la pistola davanti a me e non hanno sparato. Sai perché? Perché Dio mi ha visto. Prima che l'uomo malvagio mi vedesse, Dio mi aveva già visto. Dobbiamo rallegrarci perché il Signore ti vede. Il Signore vede la tua situazione. Il Signore vede il tuo cuore rattristato. E tu dici, mio cuore è in pezzetti, non può essere più rimesso a posto. Il Signore ha cambiato la vita di Saul. Quando era investito con lo Spirito Santo, l'ha trasformato in un nuovo uomo. Hai messo un nuovo cuore dentro di lui. Cos'è la tua situazione per Dio? Nulla. A volte noi facciamo la nostra situazione la peggiore del mondo. Sediti in parte a qualcuno, fratello, e prova a sentire la sua storia. E tu ti accorgerai, non è proprio così come pensavo io. C'è ancora soluzione. Questa è la parola del Signore per la tua vita. C'è ancora soluzione. C'è ancora trasformazione, c'è ancora unzione, c'è ancora vita. Non rimanere tristi, perché Dio non ci abbandona. L'unico problema che possiamo trovare in Saul, carissimi, è la sua postura. Perché il peccato di Saul è perché lui ha voluto prendere qualcosa e fare qualcosa che non le apparteneva. Mentre Samuele diceva, tu hai peccato, lui diceva, sì, ho peccato, però vieni con me davanti al popolo. Lui voleva farsi vedere. La differenza di Davide è che anche lui ha peccato, ha adulterato, ha ucciso, ha fatto di tante cose. Ma la differenza è che mentre Saul diceva, vieni con me davanti al popolo, voglio essere visto con te, poi mi pento al Signore, sì. Davide no. Diceva, ho peccato davanti a te, ho peccato, ho trasgredito la tua legge, ho peccato davanti a te, Signore. È lì che il Signore rialza,
È lì che il Signore rialza, sai quando? Quando noi riconosciamo. Perché quello che è più importante non è apparire, non è essere visto dagli altri, è essere visto dal Signore, essere perdonato da Lui. Puoi togliere tutto da me, Signore, togli il regno, togli l'oro, l'argento, ma non togli la tua presenza. Che noi sappiamo una cosa, carissimi: noi non possiamo corrompersi con le situazioni che ti circondano, perché può accadere quello che accadrà, può succedere quello che succeda, che tu rimanga saldo nel Signore, sapendo che Lui è colui che ci vede. Alleluia, alleluia, lodato sia il Signore. Mettiamoci in piedi in nome di Gesù.